L'Associazione Culturale e Teatrale Gruppo Onore e Dignità di Sutera presenta L'Uzitaggio di Lunando, commedia in 3 atti di Rita Landro. Stavolta me ne vai. Ormai non c'è più niente da fare. Disgraziata tosse. Tempo che affacciavano una sola porta. Disgraziata. A che era con la porta appoggiata a caplatana? Tempo che mi affacciavo subito mi ingagliavo. Ma figlio mi dice con niente. La manora mi dice che sogno ammastrato, ha tagliato ida. Vedo carosi, ora che quando penseranno. Non se ne stanno adonando che io me ne stai in già banna. A così dalle friscano, lo saccio io che le friscano. Tutte cose capisco io. Come si sente, papà? Ancora ci do il lupito. Papà! Oh, mi senti? Ma che? Ti paga sul mio sordo! Ma quando mai? Mi facessi un sordo l'orecchia. Ma male, mi sento male. Che ho chiamato a padre Vincenzo quando mi viene a solvere. Ma Nendi, venende. Ma perché non si fa convento con una venende? Avi anni che sta qua con altre e ogni volta che ci viene tecchia di influenza dice sempre la stessa canzone. Da duccaie, innamorato no. Lascio le spalle. Gagliami le coperte, se no mi allefitano tutte le cose. E poi si imbiduglia. No signori, manco tutti i viaggi in vacanze che hanno fatto fare ad un povero parreno. A che è stato aspettato, vero? Ormai sogno strammato, sogno d'empedoglio. Che desse papà, non lo sentevano? Niente, disse che ancora lui non è arrivato. Maria, quando è ammaestrato.
Con la viadere morirà sta età. Luca Roso, magari ci cambassia fino alla sua età, 80 anni. Che fece Giovanni? Niente, accugia che appena cosa pennanda, niente papà, niente fece Giovanni, lasciamo perdere. Come andiamo papà? Ci calmava la tosse. Che veniste con l'autobus? Sì, con il treno. Perché hai stato fuori paese? Se lo scordava quando ora ne vede. Ci addomannavo come ave la tosse. Ma male mi sento. Stavo da velasso. Come non ha lasciato tutte le altre volte. Comunque ora ci chiamano ora così sei tranquillizzo. No, non ne voglio camomilla. Basta. Che non ne capiamo. Va bene, niente camomilla. Giovanni, vieni qua. Aiutami Giovanni. Toto Mongeri mi sei tua male. Aspetta. Aiutami a nascere i piedi. Lascia che mi scuoci. Lascia. Aiutami, aspetta. Giovanni, come amo lo travaglio? Meglio di come vanno le cose un po' nuove. Lo sai tu travaglio delle case popolari? L'affidato a mia. Restaste in mezzo alla via. Resta a mia. Ci stai mangiando tutte le maduna. Tutta manodopera L'opera c'è, l'opera. Oh, fortunato. Lo sai papà? Avevo un mese che capitavo un picciotto. Un operaio tanti tempi. Massaro, travagliatore, rispettoso, non dare l'orologio e sape fare tutte cose. Te porta le rose. Ma quale rose? Operaio, travagliatore. Qual è questo? A qua appartiene? Neve capa, fustiere. Dove è? Tu ne sei? Extracomunitario. Stava Papà, cangiamo i tempi. Non ce ne più conviene. Non ce ne farsi meraviglia. Ossia, o state in Germania. Quando ne parteste o dei tempi per la Germania. Ora che stanno bisogno e vengono qua. Ma dimmi una cosa, ma che fanno? Non ce n'erano operai dello paese che sappiano a che salario? Le picciotte del paese sono tutti come Mastone Monte Pasqualeno. Tutti vogliono un diploma per s'assettare in arriva da una scrivania. Ma vogliono stare in arriva tutta la stessa scrivania. La ragione ci vuole l'allegria, ci vuole. Ma dimmi una cosa, che sono picciotti ce n'ha l'allegria? Ce l'ha, che tu travaglia e canta. Canta canzone con si capiscono, ma canta. Manco se vanta. Ma fammelo conoscere. Tu lo sai che io stai nella Germania insieme alle torche. Le viene nella faccia se tu erano mariole. Papà, che sto non è torco, è tunisino. Sta sconta mia, papà. Ossia, resta ferma 50 anni fa. Ormai non ci sono più né schiavi né padroni, bianchi e neri. Zena della politica si ammescano le cose. Tu fammelo conoscere a mia. Vabbè, è inutile discutere. Ora stai scendendo allo cantino. Come vieni, ce lo porto qua. Jenny. Ora hai visto picca la tua figlia Caterina. Volessi sapere come se ne è. Mi pare che chissà aveva la testa sbendata. Non c'era Soso. Disse che avevi studiare che fece ne scegli. Maria, che pensieri che mi dona sta caruzza. Il già lo sa che va a studiare e che dispiacere non me ne va a dare. Jenny. Ma un grido che si scaglia la testa per coccone. Giovanni, ma che dici queste cose? Ora dico una cosa, che in questa casa va a succedere la fine del mondo, va a succedere. Prima di tutto, io sarà a lavorare. Seconda cosa, acculare la testa.
Forse anche occorre di questi che girano con le macchine e con le moto e che in testa c'hanno solo la musica. Che inda, basta il tuo figlio Pasqualeno con due cose di ingoio. Giova, ascolta, lascia usare il tuo figlio, va bene? Chi vuoi che se ne viene a travagliare con te magari ora? No, questo no. E allora siete giù per farmi finire di travagliare, va? Io un pezzo di carta se la va a pigliare. Ma io mi costata nel collegio. E ora all'università. E tutte queste sacrifici. Ora io. Giova, ascolta, Romareto. Facciamo una cosa. Con la tua figlia Caterina ci penso io. Quando prima ci parlo e ti faccio vedere ciò che ci passa per la testa, va bene? Oh, Signore. Romareto, ma mi ha scordato che ti chiedere una cosa importante. Come importante? E chi è? Andura, telefonava su Ruggesa. E che voleva? Sapeste, Romareto, stasera la famiglia che entra, ne aumenta. Si muta. Spiegati meglio, che vuoi dire? Che voglio dire che stasera mio cognato porta a mamate. Tomate! E perché? Ascolta questa cosa ogni volta, ma ti parla di cose importanti e senti come è domato. Io sì che ho solo che papà, va. Nende, ma solo, tu adesso come sei sentito tanta buona? Sì, va. Se fare una visita nel dottore e ci trovarono petre nello fegato. Come se ne mangiava? E ora ce l'hanno a levare. Certo, su sudore da decidere le petre. Allora, ora l'hanno operato. Sì, certo, marito. Una nipote, sai chi che sta vicino a te? La va a servere all'ospedale. Ma madre può restare sola, la portano canenante. Certo, e Nanni si può pronto a rapere con il lavoro dell'anziano. Tra papà e Tomà, a bere che c'ha a nascere, non a ricreare caida. Oh, Giova, io so che te commenti, marito. Che tra te stanno a capire. Si fanno una chiacchiera di compagnia. Cioè, studia questa cosa! Che si fece tardi, marito. Esce che dirà a fare te che li spisa per stasera che arriva mamma. Se non ne mangiamo. Faccio una cosa, o lascio il cane e ci fa. Poi arrivo dopo. Lascio. Che cose pigliamo e fare, vabbè? Papà, stasera viene qua la masoggira. Se la ricorda? No, la passata come vedete. Viene qua con concettina. Bella, mi la... Arrivi, ci butta la tosse. 4 mosche su 4, non le posso incagliare. Ma ne zettasse magari una! Con c'è in capo la luna. E la posseia, come c'è? Che fa che in capo la luna? Io devo mettere le pantalona, ma che te paga sul sciammato? Ma quale strammato? Meglio di Mossia che ce n'è. Mossia, veramente meglio di un picciotto. Mossia aveva bisogno solo dell'apparecchio per l'orecchio. L'apparecchio? Io mi scalda che la venga con l'apparecchio, ma mi ci hai messo, sicuramente la testa mi gira a mio tancato. Com'è? In capo la luna quello viste le CE, non si scandale, ora si va a scandare. Tale va, è meglio che me ne vaio, perché sennò Mossia magari a mia va a fare strammare stasera. Cattare l'apparecchio? E me che l'hai caputo perché mi vuole accattare l'apparecchio. Con la va a guidare. Io no, io non mi sento più aspettare di fare queste cose. E tu tanto fedato non mi pare. Per se imparare a guidare un moto zappa cistetti, pensa all'apparecchio. E non può guardare l'apparecchio. A meglio di sopra se la va a federe.
bella di sana. Come ama? Guarda. Che dici? Alendra. Ogni tanto mi scuso, ma che non mi sente. Pasquale, vieni qua un anno che ti domandare un favore ranni. Che è, nana? E bossia tutto quello che vuoi. Ascolta, manco saccio dove a cominciare. Ma mi pare che tuo padre non ti sente tanto buono. Chiaro. Non lo saccio come te la dire, ma mi pare che tuo padre comincia a scammare. Ma va, cominciare a male. Ma che dici, nana? Uè, català. Alendra. Perché mi dici queste cose? Ascolta, tuo padre ancora lo sa che mi resi. Abbiamo come vuole accattare l'apparecchio. L'apparecchio. Sì, l'apparecchio di che cavola. Ma che dici, nana? Ma sicuro che capisci? Lo vedeste che ma tu lo capisci che tuo padre si sente male. Oh, io a cavolo la gente sta male, ci ho salito. Ascolta, Pasquale, tu ora mi hai questo favore me la fare, se no io non faccio una ghira a sbattere la testa. Perciò, tuo padre, se mi sente che mi vuole accattare un apparecchio, e me la accatta, perché io lo so che te sape. Ma dico, ma perché mi vuole accattare una cosa così grande? Forse perché lo sa. Ora c'è un problema grande. Voleva guidare questo apparecchio. Io non me la sento più all'età mia di fare queste cose. Tuo papà sicuramente mi ammazza tutti. Ma Pasquale è l'unico che può guidare l'apparecchio. Sei tu. Via, a guardare l'apparecchio. Ma perché che ci vuole a guidare un apparecchio? E poi Pasquale non me lo levare lo piacere di farmi fare questo regalo. Che pensi, Pasquale? Già, ma che confusione, mi si attacca a destra. Questo discorso senza senso, mi stai confondendo. Non è che malattia che mi è scatta, non ci fanno mai. Pasquale, allora che fa che pensasti? Mi va a fare il suo favore. Sicura, no, non sta a preoccupare. Se apparecchio ce lo guido io, ma sì, va stare tranquillo, va bene? Tale è bella figura che fa oggi. Sentivo che mi va a dire. Ma che sono belle ste pantaluna. Ma non la cattaste? Ma tutto che dice ce l'avessero la misura mia. Ci piacciono le pantalone come le... Ma che avevo, nana? Ma ci vuole pigliare qualche cuore. Non può dire di corpo. Aspetta che te piglio che c'hai una medicina che è miracolosa, Pasquale. Come te la pigli ti si intervenire lo stomaco e subito ha la necessità di irti a settare. Nella mesa, aspetta. Nana, ma che capì? Tale che sono belle stocchiate, Pasquale, fammelo fare un giro. Che sono buone proprio. Vabbè, ma le pantalone magari no, ma che stocchiate, una volta sola. Nana, ma che avevo, nana? Se desse che sì, non sono buoni proprio. Perché non sono buoni? Vede che sì, non sono di vista, ma le sono. E per voi sì, non sono buoni. Vabbè, una volta sola quanto mi tagliava lo specchio, una volta. Che te costa, tia? E una volta sola però, eh? No. Oh, bedamate che sogno biego, Pasquale! Belle mi stanno stoccare! Se giù la tua nonna fosse ancora viva, buona armonia, a dire se te ne facessimo! Ma mi stanno buoni, vero? Tale, nana. Mi ricordavo che è un impegno troppo urgente, non è ieri. Non te la chiedi? Ah, no, però succede se no, non ne vai, no, sta bene dica. Pasquale, che dici allora che fa? Me la guidare l'apparecchio? Ma sicuro, dai, già mi stai imparando. Va. Buono ci va. Pasquale, come diceste che si chiamano queste pantaluna? Si chiamano jeans.
chiamano cinze. Ma le cinze sono quelle che si mangiano. Io non ce ne metto in capo le pantalone. Ma ad ogni modo la prima volta che Pasqualino non c'è, me le vai a mettere via, a parere un picciottiero. Disgraziata tosse. Ai. Se non fosse per sta tosse mi sentesse un garderozzo. Cos'è Pasqualino? Non mi pare che era a casa. Oh, c'è la principessa della mia casa. Oh, bella mia, vieni qua. Da saluta lo tonanno. Di una cilla nella sapetta. Sa benedica, nonna. Ma chi è che te vedi? Te vedo strana. No, niente, non ho niente. Oh, te do le ludenti. Aspetta che c'hai una pillola che subito ti fa passare tutte cose. Nana, ma che capelli? Non mi do le ludente. Sono contenti. Hai una faccia da così sediata. Ah, vieni qua, sittate vicino al tonanno. Aspettiamone qua. Ah, perché te c'è condannente? Vedi come ti tremano le mani. E poi là tutte bagnate di sudore. Chi c'è? Nemmeno. Senti, cercavo mio frate e solo Edro mi può aiutare. C'è da dire una cosa. Ma perché non la potessi tu dire a mia sta cosa? Tu lo sai più bene a te. Tu sei precisa la tua nonna, buona nonnina. Ah, no, queste cose non le può capire. Ma che tu lo dessi e ti posso aiutare. Nemmeno chi c'è? Ma pai, mamma, che sta giocando per ora con mia? Non mi vogliono fare nascere più. Vero, fettose. Ma perché c'hanno a fare una cosa di chi sta la gioia mia? Ah, e poi c'è bisogno di fare sta facciuzza. Vedi, nanà, l'ho fatto è che mi piace un picciotto. Ti piace un biscotto? A stare attenta, che con un biscotto si ingrassa. Nana, ma che capite? Ci disse che mi piace un picciotto. Ah, ti piace un picciotto? A che ti facesti zita? Oh, che bella notizia di una millanava satella d'aurio! Oh, è qui che sto fortunato! Ah, quale zita, quale fortunato, Nana! Per noi non c'è niente! Saccio che ci piace, mi piace te! Però da soli non abbiamo mai parlato. Ma un po' di tempi mia si faceva così! E tanto ne facevamo della riva Finescia! Eravamo a mezzo posto, Non sembra il tempo di Vossia, ma pa manco è tanto moderno. Ma come te lo dessi, io ora tenevo di parlare con lui. E ti devo dire che tuo padre è moderno, orto che è senza confini, senza schiavi e senza patroni, senza rosso, senza giorno, senza culura. Ah, moderno, piange cose. Ma tu parlami con mia, dimmi qualcosa, ma può essere che ti possa aiutare. No, non mi può aiutare. Io sei però. Vossia, proprio Vossia, ma come? Avessi una soro. Ah, beh, però muoro per ora, come ora che papà mi vuole regalare l'apparecchio a morire. No, ma che capecci dissi, come mi può aiutare Vossia? Oh, ascolta, tu fallo venire Caina, a così tu ci può parlare, e glielo conosco. Magari fosse vero che giocateci, Nanà. Non ti preoccupare che io pizzia facesse qualsiasi cosa, tu lo sai che sei la gioia mia. Ah, Vossia sì che mi vuole bene, Nanà. Ma Caina, in questa stanza! Sì, Caina, tu sai che fare. Quando tuo padre è a cavagliare e tua madre esce per dire a fare la spesa, che si mette sempre a parlare chi dava roba quando ci sta nel pota. Tuo figlio lo fa a casa dello garage, lo fa chiamare casoso e ci parli, a così glielo conosco.
si vede qualcuno? Ci sono io, Cacataleo. Tu non ti preoccupare per questo. Caterina, allora, che te ne pare? Contente sei? Che me ne pare, ma certo che sono contenti, grazie. Dai, non mi fare cadere in terra, che mi tegno per forza. Ascolta, bella mia, che fa, me lo facessi tu un favore a me? Certo. Mi ci chiesi tu, dottore Troina, quando ti fa scrivere queste pennole, aspetta che ti piglio lo campione. Ascolta. Vuoi dire il dottore Troina e ci dice che ti va a scrivere queste pennole, però per favore non fare capire niente a Tomate, che io non vuole che me ne peglio, dice che mi tiene troppo allegro. No, ma io non c'ho domani sto dottore Troina. Tu dici che ti ci manno io. Solo dicevo ossia. Non credo che ci fanno male. No, buono mi fanno, anzi assai mi fanno buono. La mia pace. Oh, bella amati. Ma quanto può essere sinceruna sta carusa? Okay. Ma io non capisco perché una figlia deve essere il contrario. Ma se già sta carusa ci piace un biscotto o un picciotto. Ma aspetta che ne canciamo. Ai ai. Bella madre. Bella madre Maria. E là io sto pigiama, ce l'hai detto che non lo voglio. E la mano non me ne accatta mai uno nuovo. Troppo sinceruna sta carusa. Troppo. Bella madre. Che ce n'è una accade in bordere, mamma mia. E che sto cosa accade. Benedetto Dio. Vediamo se mi posso mordere tante chiette. Cioè, io ho detto 100 volte di spostarlo sto bottone carico. Me lo lascia sempre messo nello stesso punto. Magari è stato sazza, fiducia, ma meno male che ora sta carusa mi vanno il dottore Troina, che sto dottore è bravissimo, è un ginecologo, però lo sa, non ne mette le mani. Poi finimmo prima lo candiere, perché devo uscire cugina. Che su è cadere. Un cadere? Si sente buono. E giù, si chiama cadere. Cadere? Cadere. Per cadere. Dimmi una cosa, mi avessi mai figlio che sei stafalario? Io venire a Tunisi e lavorare con il signor Giovanni. E toccate chi è? Vede ma buttia vende. Io solo qua in Sicilia. Mio padre sta in Tunisi con madre e 3 sorelle. Sopate vinne stelle. Papà! Suo padre sta dando la famiglia e cavaglia da. E giù venne capo e cavaliere. Anche studiare. Ma prosita, bravo. Vede, se non avessi capicciuto a Pusseccia e ne supirca in giro. Anzi, c'è un'altra cosa. Si sta pigliando la patente per lo camion. A Pusseccia mi guida dove è un genio. Ma lei, non la sa un certificato cano cascio. Un momento quando lo vedo. A me piace fare sempre tante cose. Viene qua. Ascolta. Quando te va a pigliare la patente per lo camion, che fa? Te la potessi pigliare, ma patente per l'apparecchio. Cosa? Dico, venisse a Canziglia con la nave o con l'aereo? Con nave. Con nave. Ma dimmi una cosa, ma non fosse tu capace a guidare un apparecchio? Signor Giovanni? Me ne fa bene questo. Che dice papà?
niente, un po' parlato, io vedo. Vabbè, allora andiamo perché sennò si fa tardi, va bene? A un NK, dai. Arrivederci. Quando ti va a prendere la patente per lo cambio, se ti prende chi per l'apparecchio, fallo un tanto calimia. Arrivederci. Cadere, sta attento alla scala, non cadere. Il giornata quante cose mi stanno capitando voi. Sto Caroso mi piace a mia. Buono, bravo Caroso è. Rispettoso pare. Se qualche si piglia la patente dell'apparecchio a cavallo sì, mo. Permesso, compa! Oh! Che sorpresa! Compare Carmelo! Come mai di queste parti? A niente, erano in sti paraggi e disse vai più a compare Pasquale. Ma non ha tossato, compa, già non mi vedo più. Compa che dite? A gridare che io non ci sento tanto buono! Non mi sentite buono, e capite? Oh, ma che facciate in giardino vedere voi, compa? A gridare, la paccamora è una uricchia attruppata. E non ti sento buono. Aspetta, ma non solo corpo, ma magari sordo. Aspettate, compa, che ne aspettiamo. Aspettate che avevo appena la sedia. Ai, caro compare. A quanto è l'aria la vecchiaia. Ma l'adia. Paccamora sta uricchia. Se ci penso triemo, compa. Mi stai aspettando. Aspettiamo che non aspettiamo tante che. Ai. Che mi contate? Siamo secutate, compa. E di tu? Ma quale segutate? Vedessi che mi contate. Ah, compa. A qualcosa me l'avesse a dire veramente. Avesse una notizia di dare che quando voi la sentite restate a bucare aperta. Ah, l'offerta! Ah, certo che c'è fica un parrino, un anno. Un papà per lo suo siete. Ma con l'offerta. Perciò, compa, voi lo sapete che gli accagliate me la passo buona, vero? A voglia. E che la figlio della manovra mi vanno bene assai. Vero è, compa. Ora, compa, sapete che mi stanno comunando, che se ne sono in testa. Che? Mi vanno a cattare. Ho provato a indovinare, compa. Un renale. Oh. Compa, papà non c'è tanto. Ora mio, non va pagato. Non fosse vero, compa. Vieni, tu facela portare. E qua, manco tanti che se ne esca. Ti mando una buccia, compa. Ma ci sentite, Ma compa, ma perché mi state imbrugliando? Ma quale quel renale è pagato? Compa, le ma vedo con la manovra. Mi vanno a cattare. Compa, mi vanno a cattare l'apparecchio. Che? L'apparecchio di che giocavola, compa. Un aeroplano. È una da me. Non ci pensassi? Era compa mia che la mettere. Non è che ci abbia pensato a che sia, compa. A comune dei ne ha pensato di sta boh. Ma a devo darlo c'era ma nepote Pasqualeno. Però non lo sappiamo la via mettere, tale che bella chista. Ma voi che dite che fa? Non ci tasessi nello garage? No. Cosa tagliare non ce l'ha lei? Ma come va a volare dopo? Compa, per che mi interessa mia, compa? E te me lo vogliono accattare, e te l'hanno a posteggiare. Vero, buono, buono. Non va.
Che su costa? Che ti chiede compà? Ma dico che so le grane ci vogliono per accattare su cosa? Una sacchina! Oh sì, certo compà, che ho sa della farina Ma che cosa! capisci, compà una farina? Una sacchina! Quale sacchina? Una pesazza compà! Ah, pesazza, vero? Che ho sa di una macchina cosa questo! Ma io non capisco perché lo figlio me lo vuole accattare. Ma va a accattare una cosa a così danni. Ma che fa? Una veste stato meglio? Una lambretta che roba. Vero? Una lama. Compà, d'estate ci avesse levato le sportelle, avesse lasciato le piede di fuori, che sapete misura mia, a così. Bello è! E poi compà, in che garage ci avesse caso autopista. Ma compà, ma da far ridere compà! Ai che sentire ma compare Pasquale! Ma compà, ci pensate voi un capo un apparecchio? Ma compà, ma invece da ridere per mia, perché non avete per voi. Che c'entro io? Compà, io sono un capo apparecchio, un giaccano no. E allora? Sono una canate voi con me, non ci metto da capo. Ia! Col che vuole ci a mettere. Ah, mia testa mi ferria, e poi che stai giù felice? Ma per Teresa mia, non c'ha da canare che è mamma. Oh! E Benedetta che fa posso casere? A che foto che toccammo? Oh, San Benedetta, Don Carlo, non manco l'avevo messo, ma Ti saluto, Caterina. No, ma quando uscivo che ero a fare una visita, giusto entro se passato, Giusto. e gliene approfittavo, che fa? Non posso casere. Io fallo casere ormai. Compà, oggi è la giornata di sorprese. Stamattina lo figlio mi portava un operaio d'India, ma bravo, rispettoso con le rose. Poi venne a fare, mi disse che mi va a accattare l'apparecchio. E mi stanno capitando le cose, tutta una presa. Tu! Sa presentare! Compà, subito ci l'ha detto la patente dell'apparecchio!